musica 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 a me mi manca un po' io qui io non so non so non so non so e adesso su cosa funzioniamo musica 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 la famiglia ma la famiglia ma la mia e come fanno a decider non so non so come ma non so ma su la e la la è che ma è una scostilla che ma che non ha ma non ma Ma non c'è altro, non c'è altro. Che avete senato, non c'è l'amore, non c'è l'amore. Epperemo, non c'è la camara. Sto è che c'è la cosa, non c'è l'amore. Non c'è l'amore.